Verranno a chiederti la luna da cogliere in cielo Ciao da Archimura Vi aspetto il 12 settembre a Via Grande per Lavica Rock 2015 Ci saremo noi e tanta altra buona musica Non mancate neanche per tutto l'ondo del mondo Ah dimenticavo, ciao! 12-13 settembre 2015 presso il parco Antonia Niante di Via Grande Catania con ingresso totalmente gratuito Sul palco band siciliana e giuria formata da ospiti nazionali Per i tuoi contatti visita il sito lavicaroc.it oppure visita la nostra pagina Facebook Lavica Rock Sicilia Lavica Rock sta per tornare